la bestiolina buffa chiara aveva preso la scopa dallo sgabuzzino e ora voleva aiutare la mamma nelle faccende di casa voleva spazzare la cucina ma la scopa era troppo grande per la piccina e il manico sbatteva da tutte le parti non riusciva a raccogliere tutte quelle briciole che erano sul pavimento metti giù la scopa le disse la mamma tu sei troppo piccolina per una scopa così grande la mamma aveva ragione quella brutta scopa era veramente grande per lei non le lasciava spazio per muoversi e il lungo manico sbatteva da tutte le parti sul frigorifero sulle sedie sul fornello prende uno straccio e aiutami a spolverare piuttosto finì di dire la mamma chiara era arrabbiata perché non poteva raccogliere le briciole da sotto il tavolo se fosse riuscita a toglierle la mamma forse le avrebbe permesso di lavare le mattonelle del pavimento ma era così bello giocare con l'acqua appoggiò la scopa troppo grande in un angolo e si sedette sotto il tavolo tenendosi il viso tra le mani a lei non piaceva spolverare era troppo arrabbiata anzi arrabbiatissima mentre se ne stava seduta vide uscire dalla parete da una piccola fessura che lei non aveva mai notato un insetto oscuro quasi marrone la testina era verde e gli occhietti azzurri come lo smeraldo brillavano guardò le zampette erano blu la bestiolina era così ridicola che a chiara venne da ridere non aveva mai visto un animaletto così buffo e cominciò a scrutarlo voleva prenderlo in mano ma si fermò si limitò ad osservarlo attentamente sembrava che alla bestiola facesse piacere essere osservata perché si girava da tutte le parti e i suoi occhietti azzurri la fissavano intensamente più che mai incuriosita la bimba allungò la mano e con la punta delle dita sfiorò la testa dell'insetto grande fu il suo stupore quando vide aprirsi la bocca della bestiola e sentì una voce squillante che le diceva ciao chiaretta oh mormorò la piccola tu parli certo che parlo e anche bene vivo nella tua casa da molto tempo fin da quando tuo babbo era piccino come te che bestia sei non ti ho mai visto non è facile vedere una bestia come me sono amico dei bambini e qualche volta anche degli adulti e si mise a ridere mostrando i denti piccoli come risetti e bianchi come la neve oh disse ancora chiara hai anche i denti che bestia strana mi fai tanto ridere la scoppiò in una grande risata pssst rispose l'insetto non ridere la mamma la mamma potrebbe sentirti lei non sa che sono qui la mamma aveva sentito la risata di chiara e la chiamò dal soggiorno ridi da sola chiara vieni a darmi una mano a spolverare e sono in ritardo devo ancora preparare il pranzo arrivo subito un attimo ancora rispose la piccola la bestiolina le strizzò l'occhio ora devo proprio andar via ma prima voglio farti un balletto aprire ali che erano rosse e trasparenti fece quattro salti sulle zampette blu il battere a luce rossa e piegò la testolina verde da destra a sinistra fece un bel sorriso mettendo in mostra i dentini poi sparì dentro la fessura chiara sentì una vocina che usciva dalla parete e le diceva ciao chiaretta ci vediamo presto si alzò da sotto il tavolo e raggiunse la mamma non disse nulla alla bestiola che aveva visto in cucina ma spolverò i mobili e le sedette vicino senza smettere di sorridere la mamma la guardava divertita meno male che sorridi le disse di solito non ti piace spolverare e quando sei costretta a farlo hai il viso imbronciato venne l'ora del pranzo e la piccola ratta taciturna distratta pensava alla buffa bestiola che stava dentro la parete non si accorgeva che il babbo la stava osservando da qualche minuto che hai piccina le chiese non ti ho mai visto così taciturna di solito cinguetti come un uccellino babbo chiese chiara quando eri piccolo hai visto anche tu una bestiolina strana uscire dalla parete una bestia che sa parlare che parla come noi che balla che ha la testa verde e le ali rosse e tu mamma ma che stai dicendo il babbo rideva e rideva anche la mamma anche i denti piccoli piccoli ma ti sarai addormentata in cucina probabilmente hai sognato ti ho sentita ridere da sola disse la mamma babbo e mamma ridevano di gusto no nessuno di loro aveva visto la bestia così chiara non parlò più e dopo il pranzo andò in camera sua raccontare alle sue bambole quello che aveva visto in cucina le sembrò che le bamboline la stessero a sentire e anzi una di esse pareva avesse sorriso l'indomani quando i suoi genitori uscirono per andare al lavoro prima che arrivasse la zia ad accompagnarla a scuola chiara andò in cucina si sedette sotto il tavolo e aspettò dopo qualche secondo vide una testolina verde uscire dalla fessura della parete un corpicino marrone e due lucce rosse e trasparenti allora è vero urlò la bambina piena di gioia esisti davvero certo che esisto mi hanno visto anche il tuo babbo e la tua mamma tanto tempo fa ma se si sono messi a ridere quando glielo ho chiesto e certo sono diventati grandi e ora non hanno tempo per pensare a me davvero anch'io quando sarò grande non ti vedrò più chiese chiara e le veniva da piangere c'è qualche adulto che si ricorda di me e mi vede ma sono pochi nei momenti tristi qualcuno mi chiama per nome ed io arrivo faccio qualche balletto scambiamo qualche parolina o me dimenticano le loro amarezze resto con loro fino a quando li vedo sorridere spero che anche tu da grande non mi dimenticherai non ti dimenticherò mai mai affermò la piccolina ti chiamerò sempre ma come ti chiami mi chiamo fantasia disse la bestiolina mostrando i dentini piccoli piccoli come risetti e bianchi come la neve